Buongiorno, buonasera e buonanotte a tutti i nostri amici del mondo intero. Cari amici e creature di Dio, persone di tutte le classi sociali stanno diffondendo che ogni nazione possiede i propri dei a loro somiglianza, il che è vero, e Dio ha stabilito in Levitico 26, verset 1, non farete idoli, non vi eleverete né immagine scolpita né statua, e non porrete nel vostro paese alcuna pietra decorata con figure per prostrarvi davanti a essa, perché io sono il Signore, il vostro Dio, facendo l'uomo a sua immagine e somiglianza. Egli sapeva già che la creatura angelica caduta avrebbe ispirato l'umanità a creare i propri dei secondo la propria somiglianza corruttibile, imitando il Dio perfetto che offre alla sua creazione la possibilità di essere incorruttibile come lui. In tal caso, le nazioni hanno scolpito così bene i loro dei a loro somiglianza corruttibile e li riproducono tra loro il stesso comportamento avuto dagli angeli decaduti contro il governo eterno. Notiamo che nelle epopei letterarie di queste nazioni, credendo nei loro propri dei, esse menzionavano che i loro dei combattevano tra loro per uno o più troni che esistono solo sulla carta. In questo caso, queste nazioni creatrici di dei corruttibili ereditano lo spirito corruttibili di quell'angelo decaduto che lotta contro il Dio della creazione, o essi stessi stanno anche cercando di strapparsi a vicenda corruttabilmente qui sulla terra per detronizzare gli uni gli altri per i loro poteri legittimi, e questo lo fanno a immagine degli spiriti decaduti che combattono per la conquista del potere del nostro Dio vivente ed eterno, o lo fanno a immagine dei loro dei letterari che combattono tra loro per un potere celeste che risiedeva solo nelle pagine letterarie del mondo.
di cui multi di questi creatori, di questi falsi dei, visiadono oranei, residui delle tombe, male azioni nascenti continuano a adultare o gli spiriti decaduti lasciati dai loro antenati o gridei stabiliscono di modo da essere plasmati dai loro antenati. I miei amici che voi siate in questo mondo, ricordatevi bene siete l'esclusiva creatura di Dio. Lui non vi impedisce di idolatrarlo per altri deri a vostra scelta, ma solo Gesù Cristo ha il potere di accompagnarvi trionfalmente nel regno del mio Dio eterno. Amen.